Con la testa. È nato. È nato e con la testa. È nato, è nato. È nato. È nato. È nato. È nato anche. La testa. La testa. La risapute. eh già io arimbalza arimbalza tu tu con la mano così arimbalza si piace saltare? è buono anche stress bene bene ok no ok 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 ecco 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 poi ce la voglia di imparare se appena senti una cosa muovita ecco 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 vieni qua con la fronte eee la fronte eee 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 hopla guarda che pronunciato e' il naso e' il naso? dai e' il naso e' il naso e' il naso vediamo rilancialo tu e' il naso e' il naso e' il naso dai qui e' il naso qui oow Oh, il naso anche della mamma. Dai, dai! Ma si, sei di parte, è fatto a posto, si vede qua. Cosa? Oh! In testa? Così? Guarda, guarda, guarda. Poi. Poi! Ma il naso, hai desci più? Allega il naso, guarda. Dai, che non ci rimane male. Allora! Ah, il naso, guarda, non ti fai male. Ti fai la buona. Ti fai la buona, no? Un naso, no? Via, dai. Cerco alcuno di là. Guardate il cuore in macchina. Ho la testa? Sei pronta? Via! Ecco, via! Pronti, su, gli vieni. Esatto, giù. Pronta? Do! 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 Dai, dai! Vieni, vieni. Dov'è la palla? Ah, la mamma c'è la bella. Tira, tira. Vieni via! Ti fai lì! Hi hi, i terni! Ho immerú. Lasize il mondo delle t il nostro sito Sam somARRé Poi cosa tanto è channels, Grazie.